Prosegue l'impegno del libero consorzio comunale di Agrigento nella bonifica delle strade provinciali dagli ingenti quantitativi di rifiuti abbandonati lungo i tracciati, un'attività che l'ex provincia effettua ai sensi del nuovo codice della strada su tutta la rete viaria di propria competenza, strade provinciali, consortili ed ex regionali, e che ha portato nel primo quadrimestre di quest'anno di attività alla rimozione di oltre 235 tonnellate di rifiuti di ogni tipo. Tra questi spiccano purtroppo oltre 8 tonnellate di manufatti contenenti amianto, materiale estremamente pericoloso che provoca un aumento essenziale dei costi di raccolta che deve essere opportunamente trattato per la messa in sicurezza e il conferimento del centro di stoccaggio di Carini. Sono state raccolte oltre 37 tonnellate di ingombranti e rifiuti speciali, tra cui pneumatici, dismessi, plastica, legno e oltre 4 tonnellate di guaine bituminose. A questi vanno aggiunte oltre 28 tonnellate di materiali di risulta provenienti da demolizioni di fabbricati e ben 155 tonnellate di rifiuti solidi ordinari. L'attività di bonifica è stata svolta dal libero consorzio su tutte le strade dei comparti delle imprese Colrecuperi di Caltanissetta, aggiudicataria dell'appalto. Per la bonifica del territorio dei rifiuti del libero consorzio ha stanziato ben 400.000 euro nel biennio 2025-2026. Si tratta di una somma notevole, ha dichiarato il presidente del libero consorzio di Agrigento Giuseppe Pendolino, che purtroppo toglie risorse ad altri settori ugualmente importanti. Abbiamo così potenziato le attività di controllo e repressione sul territorio agrigentino, ma è chiaro che l'estensione della rete viaria di nostra competenza non consente di eliminare del tutto il fenomeno. Nell'auspicare il maggior senso civico da parte dei cittadini, voglio ricordare, conclude Pendolino, che l'abbandono dei rifiuti da qualche anno è stato elevato a reato contro l'ambiente, con sanzioni penali che comprendono tra gli altri la sospensione della patente di guida, il sequestro dei mezzi e multe fino a 20.000 euro.